In questa video lezione, vedremo come cambiare lo stile grafico delle nostre celle, per renderle più gradevoli. Per farlo dobbiamo innanzitutto provarci nel lato amministratore. Una volta selezionata la struttura da personalizzare, dobbiamo premere il pulsante in basso a destra, con etichetta modifica. Verrà mostrata l'Esplora struttura. Qui dobbiamo cercare la griglia con cui vogliamo lavorare. Una volta selezionata, dobbiamo premere il relativo pulsante presente al di sopra, ovvero il pulsante modifica griglia a sinistra, se la griglia si trova a sinistra, oppure modifica griglia a destra, se la griglia si trova a destra. A questo punto ci troviamo nella finestra modifica griglia. Per modificare graficamente le celle, dobbiamo innanzitutto premere sulla cella selezionata e successivamente dobbiamo premere sul pulsante modifica stile presente nel menu cella. Nella parte superiore, viene mostrata un'anteprima di come apparirà la cella una volta completata la modifica. Al di sotto vi è una barra con la quale si può selezionare il tipo di forma che si vuole dare alla cella. Di default, il tipo di forma della cella è arrotondato. Se premessimo la freccia presente alla sua destra, possiamo scorrere gli altri tipi di forma, ovvero ovale, poligoni, frecce, fumetto, cuore, cartella e stelle. Alla destra della freccia che abbiamo appena premuto è presente un'opzione che permette di avere la cella estesa oppure no, ovvero, in base alla figura che abbiamo scelto, non riempirà completamente lo spazio disponibile. Con questa opzione abbiamo la possibilità di dire al programma di adattare le dimensioni della figura scelta alle dimensioni della cella contenitrice. Nella parte bassa di questa finestra possiamo gestire i colori del bordo, con il relativo spessore. Oltre a ciò possiamo gestire i colori dello sfondo, e possiamo decidere se lo sfondo deve essere tinta unita, oppure deve avere dei gradienti laterali, oppure se deve avere il centro di un colore e la parte limitrofa di un'altra. Infine sulla destra sono presenti tre pulsanti. Il primo pulsante, ovvero il pulsante salva, permette di salvare lo stile della cella che abbiamo appena creato. Il secondo pulsante, ovvero il pulsante carica, permette di caricare degli stili di celle presenti in altre strutture. Il terzo pulsante, infine, serve per applicare le modifiche che abbiamo appena effettuato. Ora vediamo nei minimi particolari quali forme possiamo associare ad ogni singola cella. Partiamo con la descrizione della forma di default, ovvero con la forma arrotondata. Alla destra dell'anteprima della cella è presente la possibilità di decidere il raggio di curva degli angoli, infatti noteremo che più spostiamo la levetta verso l'alto e più gli angoli diventeranno tondi, viceversa, spostando la levetta verso il basso, gli angoli della cella diventeranno più acuti. Ora passiamo alla seconda figura a cui possiamo associare la nostra cella, ovvero la forma ovale. Quando andiamo a spostare la levetta presente al di fianco dell'anteprima della cella, noteremo che più spostiamo la levetta verso l'alto e più la cella diventa tonda, invece più spostiamo la levetta verso il basso e più diventerà ovale. Ora passiamo al terzo tipo di figura, ovvero con la forma poligoni. Andando a lavorare con la levetta, possiamo partire da una figura esagonale, fino ad arrivare ad una figura triangolare. Ora passiamo al quarto tipo di figura, ovvero con la forma freccia. Con la levetta possiamo decidere se usare una freccia verso sinistra, verso destra, verso l'alto oppure verso il basso. Ora passiamo al quinto tipo di figura, ovvero con la forma fumetto. Spostiamo la levetta nella estremità superiore della scala graduata e notiamo che il primo tipo di figura è la nuvoletta pensierosa con la parte iniziale della nuvoletta che si trova a destra. Spostando la levetta verso il basso, troveremo la stessa forma capovolta. Spostando ulteriormente la levetta verso il basso, troveremo un tipo di fumetto rettangolare con gli angoli squadrati con la parte iniziale della nuvoletta che si trova a destra. Successivamente troveremo il relativo fumetto capovolto. Infine troviamo il fumetto simile a quello appena descritto, però ovale, e successivamente la relativa figura capovolta.
Ora passiamo al sesto tipo di figura, ovvero con la forma cuore. A questo tipo di figura non possiamo effettuare nessuna modifica. Passiamo al settimo tipo di figura, ovvero la forma cartella. A questo tipo di figura possiamo modificare la disposizione del taglio superiore della cartella. Passiamo ora all'ultimo tipo di figura che possiamo associare alla nostra cella, ovvero la figura a forma di stella. Spostiamo la levetta nella estremità superiore della scala graduata e notiamo che il primo tipo di figura è una stella a 9 punte, e scendendo arriveremo ad un minimo di 4 punte. Con questa figura abbiamo finito di conoscere le forme che possiamo dare alle nostre celle. Ora vediamo come dare uno spessore alla cella e come possiamo gestire il relativo colore. Per far ciò dobbiamo portarci nella parte sinistra inferiore della cella e dobbiamo premere al di sotto della scritta bordo, dove è presente un quadrato con il colore momentaneo del bordo. Una volta premuto sopra, verrà mostrata una finestra con la scala dei colori. Da questa finestra possiamo decidere se usare dei colori standard oppure se vogliamo decidere manualmente quale colore applicare. Oltre alla tonalità del colore, possiamo gestire la sua luminosità tramite una barra presente sotto i colori di default. Ovviamente più spostiamo lo slider verso sinistra e più diminuiremo la luminosità, viceversa aumenteremo la luminosità. Una volta che siamo soddisfatti del colore, premiamo su Fatto e verremo riportati alla finestra dove eravamo prima. Ora vedremo come gestire i colori dello sfondo. Nel campo con etichetta sfondo, che troveremo nella parte centrale in basso, troviamo 2 celle colorate. Queste 2 celle permettono di impostare uno sfondo a tinta unita, quindi singolo il colore, oppure uno sfondo con gradiente, scegliendo così 2 colori. La barra di scorrimento, sottostante le 2 celle, ci permetterà di selezionare il tipo di effetto da applicare allo sfondo. Cliccando su ogni cella colorata, verrà mostrata a video una nuova finestra dove potremo selezionare il colore. Una volta selezionato, clicchiamo su Fatto per confermare la scelta. Una volta terminata la personalizzazione dello stile della cella, clicchiamo su Applica per salvare le modifiche apportate. Per salvare lo stile definito e personalizzato, per poi essere utilizzato in altre celle, senza dover selezionare nuovamente i vari colori e stili, possiamo cliccare sul pulsante Salva, inserire un nome a piacimento per individuare successivamente questo nuovo stile e poi di nuovo sul pulsante Salva per memorizzare il nuovo stile. Una volta selezionata una cella, se vogliamo applicarvi uno stile salvato in precedenza, dobbiamo cliccare sul pulsante Carica e selezionare lo stile che desideriamo. Una volta selezionato, clicchiamo sul pulsante Applica per impostare lo stile scelto alla cella selezionata. La personalizzazione degli stili può essere effettuata in una volta sola selezionando più celle dopo aver selezionato il pulsante Selezione multipla che troviamo nella parte bassa a sinistra della finestra.